Che cosa causa il bruxismo, cioè il digrignamento dei denti? Beh, sicuramente i fattori sono tanti, anche se la letteratura in merito ha ancora diversi dubbi. Sta prendendo sempre più piede la teoria genetica, cioè che ci sia un qualche cosa nel nostro DNA che ci porti a digrignare i denti, tant'è che molto spesso nelle famiglie noi vediamo diversi componenti familiari che soffrono di bruxismo. In questo senso probabilmente anche la predisposizione caratteriale gioca un suo ruolo. Chi presenta un carattere molto forte, molto dominante, oppure chi ha difficoltà a gestire lo stress può facilmente soffrire di digrignamento dentale. Esistono una serie anche di fattori estrinseci, cioè esterni all'individuo, che possono provocare digrignamento dentale. Sicuramente l'uso di alcol a cena, sicuramente il fumo di sigaretta, quindi tutte quelle sostanze che danno un eccitamento del sistema nervoso centrale possono durante la notte alterare il ciclo del sonno e favorire il bruxismo. Anche qua bisogna aprire una parentesi per quello che è il ruolo di alcuni farmaci antipsicotici che vanno a lavorare sul mantenimento in circolo della serotonina, per cui purtroppo molti antipsicotici, quindi farmaci che vengono utilizzati nella cura di ansia e depressione, possono dare come sintomo collaterale il bruxismo. Bisogna fare molta attenzione perché di per sé già chi soffre di bruxismo probabilmente ha una componente ansioso-depressiva e quindi bisogna fare attenzione al farmaco con cui questi pazienti vengono trattati proprio per evitare di andare a peggiorare il bruxismo cercando di migliorare l'aspetto morale. Quindi è molto importante avere un'ottima conoscenza della farmacologia e un ottimo rapporto con il medico curante, perché non dimentichiamo appunto che sono patologie multifattoriali e quindi devono avere un trattamento multidisciplinare. Inoltre bisogna rizzare le antenne in quei pazienti che oltre a soffrire di bruxismo soffrono anche di russamento e di reflusso gastroesofageo, perché una delle complicanze di questo tipo di associazione, se aggiungiamo anche la pressione alta, può essere un problema di apnea del sonno che va indagato in maniera specifica, perché non è soltanto il russamento come produzione di rumore durante il sonno, ma ci può essere proprio un'interruzione del respiro che ha delle conseguenze molto forti sul sistema cardiocircolatorio, quindi si possono avere non soltanto difficoltà ad avere un sonno riposante, ma anche uno sforzo sulla pressione dei vasi, e quindi quello va approfondito in maniera molto scrupolosa.